Andrea è un educatore ambientale, un artigiano dei vecchi mestieri, un artigiano dei materiali naturali e nel corso della puntata scopriremo perché. La nostra puntata parte da qui, da questo scenario naturale bellissimo, siamo in riva al Reno e tu cosa stai facendo? Ho raccolto un po' di salici che ci serviranno dopo per fare dei cesti. Qui nel fiume è pieno di biodiversità, ci sono molte piante che si prestano all'intreccio dei cesti. Una volta infatti erano tutti pelati i fiumi, li tagliavano tutti, erano molto curati proprio perché servivano nella vita quotidiana. Oggi quasi non ci sono più cestai, nella Valle del Reno ne sono rimasti due, allora abbiamo tentato di imparare da loro e provare a diffondere facendo corsi e dimostrazioni di cesteria. Uno di questi lavori artigianali perduti è proprio quello del maestro cestaio. Sì, più in generale ormai si configura a livello europeo come esperti di fibre vegetali perché di fare e vendere cesti praticamente non ci si campa quasi più un po' dappertutto. Però vedremo, ci sono tanti modi, partendo dalle conoscenze tradizionali, per reinterpretare questa professione, questo sapere che sennò va perduto nel giro di 5-10 anni. Tu hai deciso di fare una scelta davvero radicale nella tua vita, hai lasciato la città di Brescia, una città industriale, una città forse anche troppo inquinata per decidere di vivere in modo sostenibile. Sì, è un po' buffo guardando indietro perché sembrava una via tracciata, anche io non l'avevo mai vista, sono nato dietro la Caffaro, quindi uno dei siti più inquinati al mondo di PCB e altre diossine. I miei nonni si lamentavano perché innaffiavano con l'acqua che una volta era rosa, una volta era blu e seccava il mais eccetera. Sono partito da lì e diciamo che la città è venuta in campagna, noi stavamo in campagna in una cascina, adesso è tutto cementificato nella zona di Ordi Nuovi. Quindi c'è stato questo cambiamento forte, quasi secolare, da nonni e generazione che erano contadini, sono trovati fiondati in una delle città più industriali d'Europa.